ROBLOX CHRISTMAS STORY Ah, finalmente la storia di Natale su Roblox Ma perché hanno messo dietro mappolata una foresta oscura? Siamo sicuri che è un gioco di Natale? Benvenuto nel Roblox Christmas Vivrai un'avventura al Polo Nord Con i pinguini, con le renne, con Rudolf Continuo Quella il tempo ci deve essere Ma ci sono cose spaventose nell'inverno durante la notte Quindi preparati per ogni emmenenza Io ce la sono pronto Ho portato il latte Ed è pure l'alta digeribilità Se si è bambolata la forma di intestino Oh, si pattina sul ghiaccio Benvenuti nel Roblox Christmas Oh Il Roblox Express Non vedo l'ora di salirci E vabbè, oltre al pattine posso anche camminare Questa musica mi fa commuovere Ok, sono veramente pronto Voglio essere il conducente E come voglio essere il conducente? Ci andiamo a schiantare, pingu Pingu Ok, allora andiamoci a schiantare No, a parte gli scherzi Ci sono le uova Le eggnog Mi dovrebbe servire tutto Ecco qua Le scuole Tensione Le vittoncette Queste sono le uova con lo zabaione Zabaionast È meglio non fare gli ioni Ma gli zabaioni Ok, allora Oltre al latte e ai biscotti Porta a bambolatare le uova con lo zabaione Sono pronto per salire su Roblox Express Oh, buongiorno Salve il conducente Conducere la situazione qua Ma io vedo che è molto grosso Non pensare che se io so piccolo So più scarso di te Io sono zabaione Ragazzi ci siete? Stiamo per partire Siete pronti per vivere un'avventura fantastica Conteneremo Babbo Natale Ma vabbè niente Nessuno interessa di Babbo Natale Babbo Natale Ragazzi stiamo partendo Stiamo partendo verso il Polo Nord Anche se io sono del Polo Sud Ciao Torna up Bome Sì, sì Ce l'ho Guardate il trenino E vabbè Un trenino più colorato Nove Buona vigilia di Natal Ciao a tutti C'è in Io ho portato qualche latte e biscotti Sì, l'ho portato io E ho portato pure Sì, l'ho portato io E ho portato pure Oh, va, va Santa non è reale Come non è reale? Eh, parla per te stesso Parla per te stesso Esiste Ora se non andiamo a letto presto Santa lo verrà La casa sta tremando Eeeh Qualcuno ha buttato lo scorreggio No Che cosa c'è fuori? Ragazzi La guerra No, ti prego Qualcuno Oh no Ma stiamo dentro un bagno Aiuto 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 Qualcuno sta scorreggiando forte Eh no Ah, aspetta, un treno Andiamo a cercare fuori Andiamo a trovare fuori Vediamo che succede Sembra il rumore di un treno a vapore Rudolf Oh my god Tutti al bordo Il prossimo a fermata È il polo nord Sì Ragazzi Dove è davvero il polo nord Ciao Rudolf Sei quello finto Non ti preoccupare Ti voglio bene Wow Quella renna parla Senti Dove sono i miei regali Eh Dove le messi i miei regali Eh Dammi i miei regali Ciao conducente Ah ragazzi Ci dobbiamo entrare All'interno Del treno Ma Aspetta un attimo Ma Ma come fa Tant'eravati Qua c'è un muro Ci devo scattare Senti Io non mi sono fatto L'assicurazione Al pinguino Benvenuti a bordo Benvenuti a bordo Noi abbiamo Pronto Eh vabbè Ragazzi Vai che festare Wey Hey Hey Bevo Bevo tutto Bevo Bevo tutto Vai Era così delizioso Grazie Abbiamo preso qualcosa In che senso abbiamo preso qualcosa Andiamo a vedere cosa è successo Ma come andiamo a vedere cosa è successo Cioè ma Ma poi il conducente Non dovrebbe conducere Non conduce niente Sì vabbè Ragazzi Abbiamo preso la slitta di Babbo Natale Babbo Natale è cattivo Ho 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 Non fidatevi È una trappola Non è Santa Claus Non è Santa Claus Come vedete Non è Babbo Natale quello bello Mi dispiace bambini Ve lo potete passare Che cos'è questo Io non ho mai detto questo Perché Non mi importa di quello che è passata I regali saranno miei Oh no Io renderò il Natale di tutti Infelice Triste Ad ogni bambino del mondo Lo rovinerà Piccola tornata al treno No vedi qua brutto papà C'è la renna No aspetta aspetta C'è scagliato la renna contro Vai contro la renna No cornuta vedi qua Renna cornuta vedi qua Ah ok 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 Quella renna ha parlato Ha detto Che cosa è successo a Santa È diventato cattivo Pingu Un cattivo Santa Claus Ha preso il polo nord Noi dobbiamo Conquistare il polo nord Se no Se no Non lo facciamo Non ci sarà più il Natale Pingu I tuoi polenetti Non ci saranno mai No Allora dobbiamo salvare il Natale Ragazzi Stiamo per arrivare Tenetevi pronti Bambini Ok Siamo arrivati Oh Questo è il punto del polo nord Questa è l'entrata del polo nord Perché ci sono due buchi Ma che è una talpa È un infiltrato Lei Eh Le ha scavati lei Che c'è in questo buco No vabbè niente Dobbiamo entrare Cosa sta succedendo Oh no Ragazzi Io sono già dall'altra parte Sono diventato un hacker Anche dal polo nord Pingu Sono un hacker Che è brutta anche qua Le volete un po' di buffer Eh Bello Le vuoi un po' di buffer Io le ho passati gli iceberg Purtroppo il Titanic No Quindi dobbiamo entrare dentro In versione di soppiatto Uh Dove sei conducente Ecco infatti Conducici tu Seguiamo Ti seguiamo Ragazzi Con calma Adesso noi Entreremo Wow Pupazzi di neve Ma Ti sciogli tu Probabilmente Sono chiusi Nelle Camere Con Rialzanta Ecco Quale c'è la vera casa Il babbo natale Eh Eccolo babbo natale Cattivo Ho detto Niente Vieni di sedatori Al polo nord Noi dobbiamo salvare il babbo Aia Aia C'è una renna Che mi sta puntando le corne Dritto dritto Contro il sedere Punta cattiva renna Cattiva renna Nelle chiappe Nelle chiappe renna Nelle chiappe Sono rimasto solo io Contro le renne Oh Ho piccato le renne Dov'è quella là Non hai fatto niente Vergognati Eh sì Felice Pure Se no L'hanno rinchiuso In una torre Come una vera Principe La smetti di essere felice C'è Io ho perso la vita Per te Babbo natale Ti salveremo noi Ti sleghiamo Però posta che ci regali qualcosa Allora Noi Ti sleghiamo Se a me A pingu Ci dà una Vagonata Di polaretti D'accordo Oppure Di latte pisco Di biscotti E con una vagonata Di biscotti Vai Attraverso la Ok Quindi ragazzi Vai Ok Vai Ok Vai Ragazzi sono uno Sono rimasto ancora vivo Ce l'ho fatta Sono vivo Sono vivo No Mi hanno scaricato Babbo natale Sei tu il vero Babbo natale Sì è lui Ragazzi è lui L'abbiamo salvato Io e pingu Salveremo Natale Capodanno E la befana Dele postare a casa Vabbè Vabbè ma dai Ma che forbici Grosse sono Scusa Ho trovato le forbici Sono rimasto solo Eh Rimasto solo A natale Che schifo Meno male Che ci sono Sembra che Babbo natale E Sopra Il tetto Babbo Il tuo turno È finito Santa Adesso ti devi arrendere Dove Dove sei Bravo Diglielo Di le quattro Babbo Ma tu sei più ciccio Dell'altro Papbo natale Più di latte e biscotti Sei mangiato Cattiva rena Cattiva rena Cattiva rena Sono nato Io volevo vedere Come ci si sentiva Povero babbo natale Alla fine Era un bravo Babbo natale Non era un cattivo Babbo natale Voleva solo un regalo Te lo do io il regalo Ce l'abbiamo fatta ragazzi Abbiamo salvato il natale No kids Voi avete salvato il natale Tutti i bambini del mondo Potranno avere un regalo Ora Ma allora Visto che Allora Contrattiamo Ok Dentro quel bel sacco Che è là dietro Eh Prima che ti bastono Hai Hai qualcosa Le palle stanno spuntando Nell'albero di natale Le palline E le luci colorate È bellissimo Oh Che bello Ma senti E i polarenzi Dove sono Perché se tu Ogni bambino Si godrà il natale Ora bambini Ritornate al letto Eh Così Avrete il vostro regalo Sì Ok Ritorno al letto Pingu Torniamo al letto Eh Oh Buon natale A tutti I guanti E buonanotte Ho completato Ho battuto il natale Eh Allora Ma Ma Dove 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 sono i miei polaretti Dove Dove Datemi i polaretti Uffa Io li volevo Non è possibile così Che te la te biscotti Per il mio po' natale Vi do un grosso abbraccio Un grosso salveduto È nulla Guarda il vostro regalo Esiste tutto E mi raccomando Escrivetevi al canale Se lo avete ancora fatto C'è un sacco di pollicioni In su E attivate anche la campanellina Noi ci vediamo A un prossimo video E... Ciao Musica